Salve la gente qui Gabby e benvenuti ad un nuovo episodio di Spore Ok, beh abbiamo fatto dei progressi nella nostra conquista dell'intero globo Vediamo un po' chi sono i sopravvissuti Ancora per poco sopravvissuti, guardate Ci stanno pensando loro a distruggersi a vicenda Ah, continuate così su questa strada dell'autodistruzione Mentre io qui dall'altra parte del globo Tranquillo nella mia... Non penisola italiana, nella mia isola qua Sono in un'isola piena di mauri, di gabbiani, contenti che prosperiamo Ora devo fare una cosa perché devo ovviamente anche io unirmi alla battaglia Cosa credete? Che Gabby non deve rubare soldi e risorse agli altri? Devo fare una cosa brutta Tutti i carri armati che abbiamo creato fino adesso li andremo a cancellare Follia? No, Sparta Cancellandoli tutti mi sono dato la possibilità di crearmi ora tutti gli aerei Quindi adesso creerò tantissimi aerei con tutti i soldi rimasti Guardate qua E sono potentissimi Ora vi mostrerò la vera potenza di questi cosi Oh signore, non voglio immaginare Ecco qua, tutti che vogliamo alati Perché ovviamente noi siamo pennuti Oh quella rossa, quella gialla No, no, quella rossa Dai, attacchiamo quella rossa Quella rossa Chi se n'è? Via, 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 via Guardate! Guardate! Con i raggi! Ma sembra un attacco quelli là dell'Apocalisse Proprio con l'UFO gigante che distruggono tutti Nessuno si farà del male Certo, è il raggio che esplode tutto Bottone rosso e quando dico bottone rosso è perché voglio attivare Tipo esplosioni nucleari in questa città L'onnipotenza! La riesco ad assaporare quasi Per un attimo nelle mie mani riesco a vedere il mondo intero Guardate! La città come crolla sotto colpo dopo colpo del mio gelo raggio Andiamo a crearne altri perché ovviamente cadono alcuni in battaglia Quindi creo anche questi Ma andiamo In continuazione Tanto i soldi ce li ho perché li ho rubati a tutti E beh Dai, in fretta, in fretta, in fretta Eeeh, scontenti, scontenti Tra poco non sarete più scontenti Prendetela così Noi siamo uno Dovete dire questo Ormai sono uniti a me Noi siamo uno Noi siamo uno L'invasione è quasi completata Ecco E' un municipio Uh Già vi arrendete? Già avete posato Con la spada Tu Tu Se non ti arrendi subito Puff Ecco E sapete cosa succede adesso? Che gli ho conquistato un'altra città Che diventano dei miei Boom Torre di Sauron Potenza, potenza, potenza Molto bene Eeeh Un'altra città Adesso sapete cosa facciamo dal Mauricipio Iniziamo a creare Ovviamente tutte le nostre casette Quindi di nuovo fabbrica Perché Il tempo Come dice Paperon de paperoni Un altro pennuto anche lui E' denaro Ah no Ci sono ancora due civiltà Mentre il giallo è impegnato Zacchetti alla schiena Tradimento Tradimento Tante volte è successo anche a me Se succede un altro Nessuno piangerà Voi non piangete Io non piango Nessuno piange Nessuno sentirà la mancanza dei gialli Molto probabilmente Anche i gialli Cadranno sotto i colpi laser Uuuu Cheeeh Ah mi spiace E lui sarebbe anche ricco Pieno di navi Ma E' troppo tardi L'attacco a sorpresa Ha fatto il suo lavoro Mentre gli altri muoiono Continuiamo a produrre aerei qua Perché cadranno Cadono anche i miei Purtroppo non posso far sopravvivere Tutti i miei amici Vai ma Mauri Murate Spaccate Distruggete Mangiucchiate Risucchiate Insomma Ogni termine Che possa portarmi più potenza Forse Forse Dico soltanto forse Avrei dovuto mettergli Meno cannoni Ho un po' esagerato Lo ammetto Ho esagerato Ho parecchio Deeeh Let's destroy the world Io Distruggerei tutto Perché io sono un tedesco Conquistatore del mondo Ste dittature qua Non si vedevano dal 1900 La prepotente Città militare In due secondi In due battiti dali I gialli Che facevano tanti fighi Oh noi siamo i gialli Oh non accetto BAM Tu Diventi un gabbiano rosso Alla fine io gli sto solo facendo un favore Stiamo riunendo il mondo Sotto un unico stato Stato di Sauron Gabby Oh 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 Avete visto la bomba energetica? Assurda Adesso ci metto un altro attacco Solo adesso a metà del gioco Mi sono accorto dei super attacchi Nooo Pensavo di averli eliminati E vengono dal male Si hanno salvato un paio di barche Villano Morello Morello Assassino Adesso manderò i miei cosi alati Per proteggere Questa invasione Hanno contrattaccato Non me l'aspettavo da loro Ma adesso io sarò Col pugno di ferro In guanto di ferro E in mano di ferro Patetico Inutile feccia Cerchi di schittare sui miei? E scritto io Guarda qua Schitti evoluti Ormai più potenti dei romani noi gabbiani Siamo talmente grandi Che soltanto il vino Potrebbe rovinarci Facciamolo bello Alato Potente Però rompente Oh no ma si è fatto un'altra base Lui di qua No Ne ha un'altra Mi ha riconquistato una città Questa non c'era prima È andata ci manca l'ultima Attacchiamola Ora Bomba nucleare Facciamo il mega attacco aereo Tutti e due entrambi Due attacchi Nucleari in uno Tanto per andare sul sicuro BAM Uno BAM Un altro E in più Anche quelli che volano L'attaccano Cioè cosa vuoi di più Veramente Chiamatemi il Gandhi Seagal Perché prima faccio tutto il Gandhi E poi mi prendo i fucili a pop Come Steven Seagal E prorompo nelle basi Dico sì Vi do la pace Sono un gabbiano bello Datemi da mangiare E poi BAM BAM Esplosioni Brrrr Geloreggio Io avrei paura Dopo una pioggia del genere Infatti Bandiera bianca Abbiamo finito L'era civilizzata E' andata Adesso mi chiedo Cosa succederà Abbiamo conquistato Mezzo mondo O anzi L'intero mondo Mauro Avete visto Si sono arresi Averchiamo Un oscuro presagio Crediamo sia giunto il momento Adesso Adesso Ma io sono un re Nobile e gentile Quindi accetto La vostra resa Benissimo Il mondo ai miei piedi Non ci posso credere Possiamo andare Nello spazio Sono sempre stato Abbastanza cattivo Nella mia storia Sono stato abbastanza Aggressivo e guerriero Quindi Sono una nave Di tipo militare Quindi adesso Dovremmo andare A fare i conquistatori E non di certo La gente di pace Oh Non ci basta Il pianeta Mauro No Ora andiamo a prendere Il pianeta Pablo Picasso E Gianfranco Eeeh E questa qui E' la parte del gioco Che preferisco Costruirti la tua nave Spaziale Un panettone volante Questa mi piace Come base Tipo come cabina Di pilotaggio È abbastanza carina Sembra una sorta Di scarpa Poi così Mettiamo questi Attorno Destra e sinistra E adesso passiamo Anche le armi Quindi due cannoni Qua E quando si passa Le armi Io non strafaccio Assolutamente No Guardate che su postoni Ci ho messo Ma non è una nave Direttamente una torretta Assemovibile Che spara Potremmo concludere Con questo Questa è la nave Della polizia Di stato Sì Guardate questa Questa sembra una sorta Di drago volante Ci sono stra tentato Di farla così No dai Questa mi piace È più sul colore Della polizia Chiamiamola La fracassa Papere Cioè la distruggi papere Perché noi gabbiani Siamo un po' Inami Non è proprio L'amicizia buona Ideale Escrizione Attente papere No che succede Là dentro Stiamo per partire Un piccolo Pezzo Per un uomo Un grande Pezzo Per i gabbiani Festeggiamo Cavoli In due secondi State assistendo Ad un momento storico Congratulazioni Che ha detto Gran bel veicolo Stiamo ancora Aggiungendo Nuova strumentazione Nella tua astronave Ma dovrebbe essere Pronta a momenti Davanti agli occhi Di ogni Maurizio Costanzo Del pianeta Mauro Non potrebbe essere Occasioni migliore Cosa ne dici Miri già la medaglia Capitano Ok signor Mauro Questo è Maurizio Costanzo Ovviamente Felicissimo No in realtà Maurizio Costanzo È in un trono Nascosto Tipo Con il collo Così selvaggio Mi sposto così Tipo proprio Tasto destro Tasto destro E vado Ok Vai Dobbiamo praticamente Raggiungere tutte le città Che abbiamo conquistato E passarci sopra Dimostrare Che sappiamo pilotare La Mauro Amabile Cioè La fracassa Papere Ottimo lavoro Caggetto Volendo così La promozione A capitano Non tardirà Ad arrivare Ah qua dicono Che hanno sviluppato Lo strumento Che io posso Analizzare le cose In vari pianeti E c'è Una strana creatura Che genera Una scia luminosa Dobbiamo indagare Ok è un po' complicato Abbiamo degli oggetti Vedete adesso In basso E possiamo scannerizzare Così dicono Un pianeta intero Ma è troppo bello Cioè possiamo andare ovunque Con la nostra nave Qui Ok scanner Punta per di qua Eccole Lo sapevo Creatura Anomala Sta scappando Guardate Una volta noi Eravamo nella stessa situazione Vi ricordate Quando io mi ero spaventato Adesso loro vedono La stessa cosa Aiuto Aiuto Dobbiamo prenderla Scannerizziamola Ok scannerizzata Eccellente Ora i nostri scienziati Non vedono ora Ecco cosa facevano le navi Scannerizzavano Gli abitanti Della superficie Hanno munito La mia nave Di un raggio traente Alieni confermati Con che cattiveria Adesso la trascina Presa Devo scaricarlo Nella mia città Ok ce l'ho qui Vedete Guarda l'ho messo Sì Preso Vedetelo là Nella città L'abbiamo conquistato Abbiamo creato Una sorta di Cappanna medica Di quarantena Per ficarla dentro Un lavoro davvero notevole Che ha detto Ci hai fornito Un esemplare Eccellente Per i nostri esami Sonda due volte Preleva una Come dico sempre La creatura Che abbiamo preso È infetta Così infetta Che tipo Un nebola gigante Che può purtroppo Distruggere L'intero pianeta Sta a me Uccidere Sì Ho detto Uccidere Le altre specie malate Ok dobbiamo sistemare Insomma La situazione Perché Piano di virus Ok guardate Mi spiace animali Mi spiace Eravamo buoni Ma neanche tanto L'ho fatto Ho fatto anche questo Un lavoro lodevole Sei davvero in gamba Così uccidendo esseri Diventerò presto Capitano Ok sono capitano Yes Non chiedevo altro Ho fatto sacrifici Ho eliminato persone Innocenti Ma ho raggiunto La mia carica Ora ho anche Tipo il pilota Automatico E posso installarlo Alla nave Il nostro lavoro Nel pianeta Mauro Siamo capitano Mauro America Non lo so Congratulazioni Bla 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 La cerimonia Bla bla La medaglia Il valore A me ragazzi Abbiamo fatto tutto Andiamo nel sistema Solare adesso Uh Ci sono ragazzi Questo È il nostro universo La nostra galassia Vedete Calliba C'è il sole Calliba Tipo Somiglia a gallina Questo è il pianeta Mauro Che è rotto Attorno Beh hanno detto Che c'era un segnale Su art E adesso Noi dovremo andare In questo nuovo pianeta Ed esplorarlo Per vedere un po' Che succede anche qui Qualcosa è apparso Sul radar della nave Oh no Oh no Chi sono quelli Resti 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 di un'antica civiltà Magari dei gabbiani Precursori I precursori Antichi C'è uno strano Segnale radio Lì dentro Ma va bene ragazzi Sapete una cosa Io penso di concludere Questo episodio Di Spare qui Nel prossimo Se lo farò Perché sì Non sono sicuro Di continuare la serie Perché molti di voi Mi hanno detto Che l'era spaziale Dopo un po' Diventa noiosa E quindi io voglio chiedervi Se volete Che continui questa serie Se volete vedere Ancora un po' Di quest'era spaziale Magari facciamo Un'altra puntata Ma comunque Se non è così Io la concludo qui È stato comunque Un piacere Farvi questa serie Mi sono divertito Un casino È stato un gioco Veramente divertente Ma per questo episodio Era tutto E forse anche per la serie Io spero che vi sia piaciuta E quindi noi Ci vediamo al prossimo video Ciao ragazzi È un puzzle Ma Qui Tieni la mia mano Per un momento Eh portami Portami Ma quanto gentile è Se non ci fosse lei Che mi aiuta In tutto questo Guardate